vedi che lavoro che sto facendo sopra il muro guarda i miei piedi sopra il muro guarda che lavoro rischioso vedi sopra il muro sto lavorando so slim ho quasi finito il muro guarda ciao chiedersi chius a biso it abend got love you dio vi benedica tutti voi preghiamo gli uni per gli altri amen alleluia amen amen